L'ultima volta di Diego con un altro bull, tanche. No ogni tanto si ricorda che è un maschio, va, ma chiude le voce e no. Ah non ancora? No no, solo ogni tanto. Ah che belli. Ciao, questi se stessero insieme si scadano. Diego questo non si stanca come te. Amore. Dopo poi troppo. Si è rotto in giro. Ma si butta proprio per terra morto. C'è stato un giorno, l'ho tenuto a casa. Io l'ho fatto camminare, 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 camminare. Quando l'ho riportato a casa sua, è salito sul tifano. Si, non ne aveva mica più. Diego! Eccolo Diego! Ehi! Dai Diego! Che belli! Sì.